Bentornati al primissimo aggiornamento con le previsioni meteo. Stiamo parlando di una fase anticiclonica che caratterizza sulla nostra penisola il tempo, continuando a mantenersi stabile, soleggiato, se non per qualche velatura in transito sui settori settentrionali della nostra penisola. Penalizzato sarà il nord e soprattutto il nord-est proprio nel corso dell'inizio della prossima settimana, quando avremo aumento della nuvolosità e ci aspetteremo anche un calo termico a partire dalla metà della settimana, con la spinta di venti un po' più freschi da nord-est. Quindi l'alta pressione subirà un parziale cedimento dopo, come vedete, un weekend stabile generalmente ovunque, eccetto i settori dell'Europa occidentale, e avremo delle temperature che continueranno a mantenersi sopra la media stagionale, eccetto però per proprio la metà della settimana, quando queste infiltrazioni di aria un po' più fresche andranno a coinvolgere i settori adriatici, comportando quindi delle temperature che torneranno in media col periodo temporaneamente, proprio a metà della settimana, e come vedete il freddo che si concentrerà sugli stati orientali dell'Europa e sulla Russia. Tale evento continuerà poi a mantenere a partire dalla settimana successiva, dal 4 maggio in poi, in evoluzione a temperature sopra la media stagionale dappertutto sulla nostra penisola e su gran parte dell'Europa. Infatti nella giornata di lunedì continueremo a avere il caldo africano ben presente, e con il caldo che sarà più rilevante sui settori del nord Italia continueremo ad avere valori tra i 26 e i 27 gradi durante il giorno in Val Padana e attorno ai 21-23 gradi al sud Italia. Le condizioni porteranno all'abbassamento di latitudine di un flusso umido atlantico diretto poi verso la Spagna, e tali settori riceveranno delle precipitazioni abbondanti con dei primi fenomeni nella giornata di lunedì localmente sulle Dolomiti settentrionali e sull'estremo Piemonte, e localmente anche sull'Appennino centro-meridionale, ma saranno fenomeni comunque molto isolati e blandi. Per quanto riguarda poi il peggioramento vero e proprio, atteso una giornata di martedì, quando la spinta delle correnti un po' più umide per i venti sud-occidentali richiameranno aria più umida, e il conseguente minimo depressionario situato sulla Spagna, che porterà quindi delle precipitazioni più insistenti sulle Dolomiti e localmente anche sulle Prealpi, specie quelle centro-occidentali. Infatti qui riceveremo dei temporali anche di forte intensità che durante le ore pomeridiane scaturiranno quindi dei fenomeni anche grandinigeni, e tali settori saranno colpiti da questo flusso umido. Invece sull'Europa orientale dell'aria un po' più fredda continuerà a scorrere di latitudine, e nel corso dei giorni successivi andrà abbassandosi verso parte dell'Europa centrale. Però qui riceveremo ancora un blocco anticiclonico situato sulla Scandinavia e sulla Gran Bretagna, che porterà quindi qui delle temperature sopra la media stagionale. Infatti i rovesci potranno insistere a partire dalle ore pomeridiane di mercoledì, spingendosi entro la serata verso le pianure adiacenti, specie del nord-est. Come vedete il Veneto, il Friuli e anche le Prealpi lombarde riceveranno delle precipitazioni che poi entro la serata si abbasseranno di latitudine, colpendo localmente anche le zone montane della Sardegna, e questo comporterà un calo delle temperature, e come vedete il movimento di queste depressioni sull'Europa occidentale comporteranno anche una discesa di aria più fresca sui settori adriatici, comportando quindi un calo nei valori massimi che si manterranno tra i 19 e i 22 gradi. Non riceveremo precipitazioni proprio per l'influenza di questo ampio campo anticiclonico, che porterà a una stabilizzazione del tempo già a partire da giovedì su gran parte dell'Italia. Non si intravedono quindi degli episodi instabili successivamente, essendo che il campo anticiclonico recupererà gradualmente terreno già a partire da giovedì, con le perturbazioni situate solo sull'Europa occidentale. Avremo modo quindi di riparlarne, ma questa rivoluzione che si conferma da parte di tutti quanti i centri di calcolo. Continuate a seguirci.